Ciao belli, la storia di motori e passioni di oggi ci porta in Versilia, a Viareggio, un posto magico ricco di sfumature, dal porto con le sue belle barche al lungomare con i suoi negozi per lo shopping, e in certi scorci sembra quasi Cuba. Vi racconterò la storia di un viareggino sognatore, un uomo tenace e dal cuore buono che con un gruppo di amici sta trasformando un sogno in realtà: fare l'acchiappafantasmi. Sì, lo so cosa state pensando, per fare l'acchiappafantasmi ci vuole la macchina. Ecco, tolto il pensiero, ho trovato la macchina. Basterà sistemare le sospensioni, la frizione, l'impianto elettrico, la trasmissione, la scatola dello sterzo. Sì, insomma, $4.800 rifacendo le fasce elastiche, la marmitta e altre sciocchezze. Sono qua con Gilles. Piacere. È una macchina a dir poco spaventosa, si può dire, è una macchina molto particolare. Più barca che macchina comunque. Sì, perché qui stiamo parlando di qualche cosa lungo 7 metri più o meno a grandi linee. 7 metri. Stiamo evidentemente parlando, forse qualcuno di voi magari non se ne sono ancora accorti, è una macchina degli acchiappafantasmi, originale praticamente, insomma. Sì, la stiamo rendendo il più simile possibile a quella di Afterlife, quindi quella dell'ultimo film uscito, certo, di Ghostbuster. Fantastico. La nostra idea era di renderla il più fedele possibile, infatti la stiamo trasformando perché purtroppo non ho trovato il modello corretto fin dall'inizio, però insomma l'aspetto sta cominciando ad averlo. Certo, perché allora, antefatto, la macchina degli acchiappafantasmi, quella diciamo usata nel film, è una Miller Meteor. Sì, del 59. Perfetto, mentre invece la tua è una... È una Eureka del 59. Quindi l'anno è lo stesso, il motore è sempre lui, la macchina è sempre lei, cambia leggermente la forma della parte posteriore. Le linee, sì, questa era più coupé. All'inizio volevamo lasciarla com'era, poi più la guardavamo più si diceva ma no, ma abbiamo le mani dintorno, va fatta come va fatta, e alla fine praticamente abbiamo trasformato la macchina dal volante in giù, l'abbiamo resa una Miller più o meno. Perfetto, insomma un lavoro rapido e veloce, immagino. Sì, 2 anni e mezzo. Quindi insomma vi rendete conto che insomma, la passione, direi la follia, ma è chiaramente mossa da una grande passione per il film e per questa macchina nella fattispecie è incredibile. Sì, assolutamente, guarda, poi siamo andati io e i miei meccanici Jonathan Pardini e Dimitri Landi, che fanno parte della PJ Creation, che sono i ragazzi che mi stanno appunto facendo questi lavori perché io non ne sono capace. Beh, vabbè, certo. A ognuno il suo, io faccio l'elettricista. Perfetto. E comunque siamo andati a vedere il film e ci siamo galvanizzati, cioè ci siamo messi a guardare il film la prima volta per gusto, la seconda e la terza per vedere i dettagli della macchina. Perché quindi l'idea è di avere la botola per far uscire la trappola, il sedile che viene fuori. Vogliamo la macchina il più fedele possibile a quella che è la macchina del film. Quindi comunque sia il meccanismo di movimentazione del sedile con lo zaino protonico fatto su misura per il sedile e una trappola radiocomandata che avrà appunto il vano per liberare la trappola. E niente, abbiamo dovuto rinunciare al serbatoio originale perché ci siamo resi conto che il serbatoio originale è nel mezzo dove scende la trappola. E queste sono le finzioni cinematografiche, e infatti abbiamo comprato 2 serbatoi che andranno all'interno delle pinne, che sono 2 serbatoi da corsa in alluminio, e questi 2 serbatoi andranno su un terzo serbatoio di raccolta che poi andrà a fornire il motore proprio per tenere liberi gli spazi per far muovere la macchina. Quindi insomma l'esercizio è quello di trasformarla nella replica fedele della macchina di Afterlife con tutti i gadget funzionanti. Sì, questo è l'obiettivo. Ma che ragazzi, però siamo pazzi, sì. Ok, no, nel senso buono, per carità, perché io sono assolutamente affascinato. Il colpo d'occhio che si ha a vedere questa macchina è impressionante. E oltretutto ho scoperto anche una cosa, se vuoi, abbastanza simpatica. Girare intorno alla macchina, solo fare il giro della macchina. Sì, è un bel allenamento. È una passeggiata, ma è lunghissima, è larghissima. Cos'è? Sono 7 metri di lunghezza? Sì, dovrebbe essere, mi pare, 7,10 per 1,92 m, 93. Quindi quasi 2 7 metri per 2, insomma, sì. Sono 14 metri quadri, è un appartamento. È un appartamento, infatti volendo uno potrebbe chiudere, dentro ci starebbe tranquillamente un letto. Se non fosse un'auto storica ti farebbero pagare l'ICI, insomma. Sì, sicuramente. Ma infatti il giorno che magari litigo con la moglie so già dove trasferirmi, levo la barella con gli zaini, mi attrezzo con un po' di roba e dormo in macchina. Perfetto. Mentre invece per quanto riguarda il motore, perché almeno anche quello cerchiamo di, come dire, la parte diciamo meno cinematografica rimane, no? Quindi il motore è sempre lui,
È lui, il funziona motore anche? è l'originale, è il 390 originale. E, ora purtroppo questa macchina qua ha vissuto un po' male, quindi parte a 5 cilindri, perde olio come un colabrodo, Certo. il cambio uguale. Però la macchina è arrivata qua con le sue gomme, si è mossa e tutto, sono anche riuscito a fargli fare il pezzo di strada privata per arrivare qua all'officina. Però sì, comunque il motore funziona. Ora vogliamo vedere se riusciamo a sistemarlo per dargli un pochino più di brio, perché in montagna o in collina ho un po' di timore, perché questa macchina pesa 2 tonnellate e 6 finita. E poi ci sono 100 kg di zaino. Esatto, sto arrivando. Finita, ma non ghostbusterizzata? Si No, dirà no, così? finita, ghostbusterizzata, Ah, ok. ma senza gli zaini protonici e senza la barella. La cosa è questa, cioè 2 tonnellate e 6 in autostrada posso anche andare, ma Certo. se mi capita di dover fare con una calma, salita insomma. con molta calma. Questa diciamo che fa lo 0-100 eventualmente. No, vabbè, questa macchina originalmente era data per 180 all'ora, quindi Figurati. teoricamente il motore è valido. Beh sì, che beh, insomma. Però diciamo che magari in salita con le marce lente, soprattutto un cambio automatico, è meglio se gli diamo un pochino più di brio, quindi bisogna vedere poi quando apriremo il motore cosa No. ci troviamo dentro. Infatti stavo arrivando, dico, se già che va a 5, insomma non è buonissima come presupposto, però indubbiamente già il fatto che si muova. Sì, sì, no, E quindi- poi si scalda, dopo sta in moto e tutto, ripeto, però ha 62 anni e in 62 anni gli insomma. hanno fatto poco o niente, infatti la macchina era marcia sotto, i pianali, io sono salito in macchina la prima volta, sono salito e sceso. Perfetto. Sono sceso dentro la macchina in pratica. Fantastico. Funzionano tutti? Cioè, Funziona l'80% delle cose che sono sulla macchina funzionano. Mi mancano purtroppo i faretti che non sono ancora arrivati, Certo, lo certo. snifoscopio va ancora attivato, che è il cannoncino sul tetto, e va montato il radar posteriore. E per il resto i lampeggianti funzionano, la sirena c'è, le stroboscopi che vanno, manca l'obolo che praticamente è il Sì, faretto sì. quello rosso che è a fianco alla stroboscopica sul tetto, che anche quello me lo stanno riproducendo, perché purtroppo questo genere di oggetti o si trovano originali in perfette condizioni e costano quasi quanto la macchina, certo. oppure si trovano delle riproduzioni fatte in Fatte- maniera un po' farlocche, allora a questo punto preferiamo provare a farcele noi. La sirena è stata fatta da Marc Baillet, che è il proprietario di una delle repliche spagnole dell'Ecto 1 Miller Meteor Afterlife. Figurati. Quindi la sirena è stata stampata da lui e infatti ci ha Pazzesco. detto se dobbiamo fare altri prop eccetera ci aiuta. Mamma mia. E vabbè, d'altronde siamo tutti Ghostbuster e tutti dobbiamo avere un'automobile per muoverci, quindi... Ma mi sembra che, certo, chi non ha una macchina da 7 metri e qualcosa per girare. Infatti sono proprio curioso di vedere. Adesso chiaramente è in fase di restauro, poi quando la macchina sarà pronta tu ci dai un colpo di telefono. Ma quello assolutamente, anche perché penso che lo scoprirete, perché io ho intenzione di andarci a fare la spesa con questa macchina. Allora ragazzi, Quindi... le cose sono due, o la vedete sul canale o direttamente al TG della sera perché l'hanno arrestato. Perché qualcuno... Tanto come ogni buon Ghostbuster dobbiamo essere arrestati almeno una volta, quindi... È incredibile il lavoro che state facendo, insomma. Però mi dicevi tu prima che diciamo, queste repliche di macchine non sono, cioè non è la prima volta che fai una replica di una macchina, no? Mi No, raccontavi. io sono partito dal maggiolino tutto matto. Io ho una replica Herbie, che è un maggiolino del 63 tetto apribile 1200, che sono le specifiche base dell'Herbie originale secondo Disney, perché io ho visto Herbie la prima volta quando avevo 5 anni e quando andavo a scuola io dicevo: signori, io andrò a giro con quella macchina, io andrò a sposarmi con quella macchina. Ok. A 27 anni io sono andato al mio matrimonio con Herbie. Fantastico. Quindi sì, io sono appassionato di repliche di film, a me piacciono le repliche e soprattutto quelle fatte in una certa maniera. Non sono perfette né il mio Herbie né tantomeno la mia Ecto, però cerchiamo di renderle il più fedeli possibile, ecco, che l'impatto sia quello Certo, giusto. Certo. C'è anche lo zaino, ragazzi. È un Ghostbuster a tutti gli effetti, insomma. Sì, è uno zaino praticamente molto simile a quello del film.
del primo film. Certo. E niente, ora si sta pensando appunto, quando la macchina sarà pronta, di avere gli zaini di tutti e tre i film, quindi di avere lo zaino di Ghostbuster 1, di Ghostbuster 2, di Afterlife, e lo zaino installato sul sedile da fuciliere, che sarà inglobato con la macchina. È veramente incredibile tutta questa cosa che state facendo, al di là della passione per i motori, perché io quando vado a provare le macchine dico sempre che dietro alle macchine la cosa che mi piace di più è vedere la passione, insomma, però qui è, cioè, veramente già qui c'è della follia, il termine giusto è follia. Ma no, è passione, è quella bella, perché specie con le repliche succede, ma non solo le repliche di macchine da film, no? Abbiamo visto anche, per esempio sul canale avete visto la GT40, insomma in generale costruire un'automobile è un'impresa ardua, costruire una replica è un'impresa che parte da una forma di amore estremo, perché hai talmente tante difficoltà lungo la via, che insomma alla fine della fiera uno dice ma chi me lo fa fare? Ma infatti ci sto pensando in questi momenti, perché se l'avessimo lasciata Eureka, cioè come era all'inizio, la macchina avrebbe comunque avuto il suo impatto, però personalmente non avrei visto la macchina del film e mi si sarebbe storta un po' la bocca. Certo. Allora a questo punto, se dobbiamo lavorarci, tanto vale cercare di fare il meglio possibile. Farlo bene, esatto. E quindi nulla. E poi mi dicevi anche tipo il portatarga l'avete modificato per averlo uguale a quello del film? Sì, il paraurti posteriore praticamente è stato tagliato ed è stato rifatta la pedana come nel film, perché nel nuovo film si vede bene la pedana, negli altri due, nel primo soprattutto, non è mai in mostra. Mentre nel nuovo film c'è proprio una scena dove si vede loro che salgono dal predellino dentro la macchina. E io non lo avevo, perché essendo una Eureka ed essendo un modello coupé, io avevo il paraurti a punta. Questo paraurti è stato tagliato, sagomato e ristrutturato per diventare uguale a quello che ha la Miller nel film. Ci sono voluti 2 giorni e mezzo di lavoro solo per quello. Soltanto per fare questa zona qua della macchina, questa zona qua, ci sono voluti 4 giorni. È stata fatta tutta con la fiamma ribattuta. Pazzesco. Bene, Gilles, mi raccomando, quando poi siamo pronti per andare ad acchiappare i fantasmi, io anche perché sono curioso di vedere cosa farà la gente quando andrà in giro con questa macchina, perché secondo me non riuscirai a fare 20 metri. No, non credo assolutamente. Cioè, già con Herbie mi capita spesso che quando c'è una pattuglia paletta. Insomma, se ci volete seguire c'è la pagina di ecto1italy.com. Benissimo, io vi lascio sotto tutti i suoi riferimenti, così almeno ti possono venire a vedere, vedono in diretta cosa fai giorno per giorno. Voi cosa avete? Una pagina Instagram, giusto? Sì, abbiamo una pagina Instagram, una pagina Facebook e un canale YouTube che comunque non è ancora molto attivo, proprio perché aspettavamo di avere la macchina in condizioni presentabili, e quindi stiamo tenendo del materiale da parte per poi pubblicare dei video su come è stata fatta, stile dietro le quinte, insomma. Ah, bellissimo, certo. Mentre sul sito, su Instagram e su Facebook ci potete seguire, e da lì vedete anche quello che facciamo alle fiere del fumetto, perché noi facciamo anche animazione appunto alle fiere. Certo. E diamo anche una mano per quanto riguarda i ragazzi con disabilità, perché facciamo anche delle cose apposite appunto per ragazzi portatori di handicap, perché l'Ecto 1 Italy non è soltanto la Ecto 1, ecco. Certo. Diciamo che abbiamo il gruppo che fa questo genere di cose che si chiama Ghost Family, che lo gestisce Giovanni, un ragazzo che fa parte della mia squadra, e insomma siamo disponibili a fare di tutto. Noi si fa qualunque genere di cose, come in Ghostbuster all'inizio del 2, insomma siamo alla canna del gas, dobbiamo lavorare, quindi facciamo anche le feste per bambini. Certo. Beh, vabbè, però insomma mi sembra di capire che oltre alle cose dei bambini fate anche qualcosa a fin di bene. Questo mi sembra molto bello, insomma. Noi abbiamo appunto la Ghost Family che serve appunto per questo, collaboriamo appunto con persone che hanno disabilità, e insomma cerchiamo anche di combattere il bullismo. Abbiamo collaborato con l'ambasciata degli Stati Uniti di Roma per la Maker Faire e le cose sono andate abbastanza bene, insomma abbiamo avuto anche i complimenti dalla Polizia di Stato che è venuta a vederci, quindi eccezionale. Quindi a maggior ragione ragazzi andate a seguire anche loro. Vi lascio giù tutti quanti i loro riferimenti, perché io, scusate se guardo poco in camera, ma non sono molto abituato a questo genere di interviste.
Con calma, adesso poi dopo che lo arresteranno una volta alla settimana, quando porterà in giro la sua Ecto, vedete che si abitua. Per quello poi sarò abituatissimo, non ci saranno problemi. Una volta che mi avranno condannato la prima volta, dopo è tutto in discesa. Vabbè, Gilles, io ti ringrazio per la tua la cortesia di averci fatto vedere questa macchina in fase di restauro, poi chiaramente ci vedremo quando sarà un po' più avanti il restauro. E da Gian e da Gilles per il momento è tutto, e ricordatevi di iscrivervi al canale, perché chi non si iscrive al canale è un sacripante.